... Bravore ! Bravore ! Ragazzi ragazzi, ragazzi, ragazzi! Abbracciate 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 abbracciate! Abbassi riso di questi mi hanno vinto! Mi hanno vinto a darci abbracciate! Abbassi abbracciate tutto questo! Mi ha raggiunto! È il 90esimo l'Ugare, l'Ugare! Fino al novantesco! Fino al novantesco! Lugare! Lugare! Fino al novantesco! Lugare! Fino al novantesco! Ma che bello è! Ma che bello è! Quando esco di casa per andare allo stadio, attivare a Berlino! Che bello è! Che bello è! Che bello è! Che bello è! Caccia la Sharpa! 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 L'agabolista siamo noi! L'anno prossimo gioco di sabato, ale ale oh, ale ale oh, e tanto già lo so che l'anno prossimo gioco di sabato, ale ale oh, ale ale oh, e tanto già lo so. E anche... Vi lo santa di sona del noi! Vi lo santa di sona del noi! Vi lo santa di sona del noi! E anche via un mimo gioco!